C'era una volta una piccola pozzanghera. Era felice di esistere e si divertiva maliziosamente quando schizzava qualcuno con l'aiuto di un'automobile. Aveva paura solo di una cosa: del sole. È la morte delle pozzanghere, pensava rabbrividendo. Un poeta che camminava con la testa sognante finì dentro la pozzanghera con tutti e due i piedi, ma invece di arrabbiarsi fece amicizia con lei. Buongiorno, disse. E la pozzanghera rispose: buongiorno. Come sei arrivata qua giù? Chiese il poeta. Invece di rispondere, la pozzanghera raccolse tutte le sue forze e rispecchiò la volta celeste. Parlarono a lungo del grande padre, la pioggia e del fatto che la pozzanghera aveva tanta paura del sole. Il buon poeta volle farle passare quella paura. Le parlò dell'incredibile vastità del mare, del guizzare dei pesci e della gioia delle onde. Le raccontò anche che il mare era la patria e la madre di tutte le pozzanghere del mondo e che la vita della terra e del mare era dovuta al sole, anche la vita delle pozzanghere. La sera abbracciò il poeta e la pozzanghera ancora assorti nel loro muto dialogo. Alcuni giorni dopo il poeta tornò dalla sua umida amica. La trovò che danzava nell'aria alla calda luce del sole. La pozzanghera spiegò: grazie a te ho capito. Quando il sole mi ha avvolto con la sua tenerezza, non ho più avuto paura. Mi sono lasciata prendere e ora parto sulle rotte delle oche selvatiche che mi indicano la via verso il mare. Arrivederci e non mi dimenticare. Un pezzo di carbone si sentiva sporco, brutto e inutile. Decise di diventare bianco e levigato. Provò diversi prodotti chimici e varie operazioni chirurgiche. Niente da fare. C'è soltanto il fuoco, gli dissero. Il pezzo di carbone si buttò nel fuoco. Divenne una creatura luminosa, splendente, calda, irradiante, magnifica. Ti stai consumando, gli dissero. Ma dono luce e calore, rispose il pezzo di carbone, finalmente felice. E tu, lasciati prendere dal sole e dal fuoco dello spirito. Splenderai come un astro del cielo sulle rotte dell'infinito. Ecco, questa bellissima racconto è di Don Bruno Ferrero ed è pubblicato sul libro Il segreto dei pesci rossi, edizioni LCD.